successo sbarramento del 4%, che oggi si vorrebbe qui abolire o abbassare. Se poi si considera che nelle elezioni europee non è in gioco la stabilità di un sistema di governo e quindi meno fondati sono i timori di una eccessiva frammentazione della rappresentanza, ancora di più siamo quindi in una direzione opposta alla storia e non nascondiamo a questo punto la nostra curiosità di ascoltare le motivazioni che verranno fornite per giustificare questo inqualificabile dietrofront. E poi è il caso di soffermarci a considerare l'esperienza degli ultimi anni in casa nostra. Le sigle minori che ebbero accesso in questo Consiglio si sono quasi tutte in questi anni dileguate nel nulla, dimostrando che alla scarsità dei consensi corrisponde anche un'obiettiva fragilità di consistenza politica, mentre inevitabilmente nuove e più ampie aggregazioni accomunano i progetti e le culture più omogenee, nei quali tutti i consiglieri presenti hanno comunque trovato modo di identificare i valori e i programmi in cui si riconoscono. Ma gli atteggiamenti scorretti dell'attuale maggioranza sono una caratteristica fisiologica di comportamento. Che dire infatti del famigerato Emiliano? Non è forse una norma ad persona solo per consentire a un sindaco di garantire la conservazione della propria poltrona? Si è pensato di inserire una norma ad hoc, ma non è una norma ad hoc ad persona, solo per Berlusconi valgono. E poi, a prescindere da ogni altra considerazione, resta il fatto che, ove fosse escluso il divieto di ineleggibilità per i sindaci, ci troveremmo a utilizzare un soggetto non scelto dal corpo elettorale, quale appunto generalmente il vice sindaco, a reggere le sorti di un comune, cosa assolutamente intollerabile. Per finire, siamo di fronte a un dibattito sbagliato nel merito. La legge elettorale voluta nel 2004 non può e non deve essere toccata. Altre sono invece le opportunità che possiamo ancora prendere in esame prima della fine della legislatura. Più volte mi sono preoccupato di visitare carceri del nostro territorio e puntualmente ho evidenziato direttamente a lei, Presidente Vendola, le carenze e i possibili nostri interventi, nonché ad assessori competenti. Mi è stato assicurato l'interessamento per la programmazione di corsi di formazione che consentissero ai detenuti di munirsi di conoscenze e riconoscimenti per un possibile inserimento sociale. È stato fatto nulla e poi voi sareste per il sociale. In questo settore ho fatto presente sempre a lei, Presidente Vendola, che le carceri necessitano di un presidio sanitario H24. Anche qui nulla e voi sareste per il sociale. E poi sotto gli occhi di tutti lo scadimento del settore sanitario che invece di presentare il preannunciato sviluppo ha comportato tagli e modifiche assolutamente negative, vedi Bitondo, vedi Corato e altre realtà. Infine sono rimasti senza risposta tanti interventi mirati a proteggere gli interessi della popolazione, con l'amara constatazione che tempo e impegno sono stati e sono ancora oggi indirizzati a disposizione che non hanno nulla a che fare con la gestione della cosa pubblica. Così si è consentito che le ferrovie Bari Nord sopprimessero quasi in toto la fermata di Bari Palese, che interessa tantissime persone. Viva l'interesse per l'ecologia sociale, viva l'interesse per l'ecologia, per il sociale e per l'economia. A Palese, oltre al quartiere, c'è l'aeroporto e c'è l'ospedale militare, dove vi lavorano e fruiscono tantissimi militari, forze di polizia e civili che vanno lì per le proprie cause di servizio e quant'altro. Questo vostro disinteresse comporta grave danno economico nei confronti di quella utenza che è costretta a utilizzare autovetture di proprietà con aumento considerevole di smog, vivi gli ambientalisti. Voi sareste per il sociale e per l'ambiente. Nulla è stato fatto per impedire che la fiera della biancheria, ultimamente presente nella fiera del Levante, diventasse appannaggio della regione Toscana. Anche questo, caro Presidente Veto, vi avevi promesso una risposta, sono passati 2 mesi. Per tutte queste ragioni
sono contrario ad ogni colpo di mano sulla legge elettorale e mi preparo a combattere con ogni mezzo consentito perché questa legislatura, di cui ho avuto l'onore di vivere l'ultimo scorcio, non si discrediti ulteriormente con un ultimo vergognoso atto di cinismo. Infine, caro Presidente Vendola, è finita l'ora di declamare poesie. In 5 anni lei ha prodotto nulla e si serve di questo scorcio di legislatura, insieme a qualche altro del suo gruppo, di produrre ulteriore nulla. Al popolo pugliese non interessano situazioni per la sua poltrona, interessa una Puglia migliore che lei ha promesso e disatteso. Grazie.